Ciao a tutti, oggi voglio parlarvi di Emanuela Malavisi e Marco Antonio Alessio, la coppia che si è lasciata dopo 8 mesi dall'uscita da Uomini e Donne. Sembra che la decisione di dire addio sia stata presa di comune accordo, come ha dichiarato Emanuela Malavisi in un post sui social. Emanuela ha rotto il silenzio dopo la fine della relazione con Marco Antonio, mentre quest'ultimo non ha ancora commentato pubblicamente la situazione. La coppia aveva iniziato una bellissima storia d'amore nello studio di Uomini e Donne, regalando emozioni anche ai fan. Emanuela Malavisi ha condiviso le sue emozioni sui social, chiedendo rispetto per la situazione e per i sentimenti di entrambi. Ha sottolineato che non ci sono colpe da attribuire, ma solo dolore per la fine della relazione. Entrambi hanno creduto molto in questa storia e cercano di mantenere buoni rapporti civili, nonostante la separazione. È importante rispettare la scelta di Emanuela e Marco Antonio e evitare di fare congetture o screditare l'altro. La coppia sta cercando di affrontare la situazione nel modo più pulito possibile e ha bisogno del supporto dei fan in questo momento delicato. Speriamo che entrambi possano trovare serenità dopo questa separazione e che possano guardare avanti con ottimismo. È sempre difficile affrontare una rottura, ma è importante ricordare che le esperienze difficili ci rendono più forti e ci aiutano a crescere. Vi invito quindi a mostrare solidarietà e comprensione verso Emanuela e Marco Antonio in questo momento delicato. Le relazioni possono finire, ma è importante cercare di mantenere rispetto e civiltà, anche dopo la separazione. Restate sintonizzati per ulteriori aggiornamenti su questa storia e per scoprire come Emanuela e Marco Antonio affronteranno il futuro. Ricordate che l'amore e il rispetto sono fondamentali in ogni situazione, anche quando le cose si complicano. Vi ringrazio per aver letto questo articolo e vi invito a lasciare un commento con le vostre opinioni su questa vicenda. A presto con nuove notizie e nuovi articoli.